sta facendo piangere milioni di italiani. Parla Lino Banfi, uomo di rivista e avanspettacolo, comico cinematografico e televisivo. Lo fa nella chiesa palermitana di Casa Professa ai funerali di un altro comico, Franco Franchi. È stato lo stesso attore siciliano, spentosi a Roma 2 giorni fa, a chiedere che le sue esequie si celebrassero a Palermo, a pochi metri da uno dei mercati antichi in cui Franchi, per smettere, come ha detto, di dare del tu alla fame, iniziò a mettere in mostra le sue doti mimiche ed espressive, di guitto e saltimbanco prima, d'attore grottesco e mercuriale poi. Prima d'essere condotta nella chiesa attigua al mercato di Ballarò, la salma di Franchi è stata portata una volta ancora nel cuore di un altro mercato, la Vucciria. Dietro il feretro l'amico e collega che con Franchi lavorò in coppia per tanta parte della sua vita e della sua carriera, Ciccio Ingrassia, che in chiesa si rivolge a Franco e dice: «La tua anima rimarrà per sempre dentro di me». E Maria Letizia, la figlia maggiore di Franco Franchi, parlando alle oltre 4.000 persone assiepate nella chiesa di Casa Professa, dichiara: «Le calunnie che gli hanno rivolto lo hanno ferito profondamente, ma sono certa che voi lo ricorderete per quello che era, una persona per bene». Alla fine, il lungo applauso della folla, perché è così che si salutano gli attori quando escono di scena. Da tempo soffriva di cirrosi epatica. Affollatissimi i funerali del comico palermitano celebrati poco prima di mezzogiorno nella chiesa di Casa Professa. Migliaia di persone, gente comune che ha voluto rendere omaggio al suo attore preferito. È rimasto un palermitano, uno di noi, uno del popolo, si diceva dentro e fuori la chiesa. Francesco Berenato, questo è il vero nome di Franco Franchi, era nato a Palermo 64 anni fa. Aveva vissuto al capo e lavorato per la strada. Non aveva dimenticato, neanche quando aveva raggiunto il successo, gli insegnamenti della strada. E la gente comune, quella dei popolosi quartieri palermitani, non lo aveva dimenticato. Era tutta lì, commossa. E commovente è stato l'intervento della figlia, Maria Letizia, che ha parlato delle accuse fatte al padre di essere vicino ad ambienti mafiosi. «Noi sappiamo», ha detto la figlia di Franchi, «che erano soltanto accuse false che lo hanno colpito e amareggiato». Presente alla cerimonia anche il suo compagno sulla scena, Ciccio Ingrassia, una coppia di comici durata quasi 40 anni. Ciccio Ingrassia ha seguito il suo amico e collega sino a poco prima di spirare. Presente anche Lino Banfi, che ha preso la parola per ricordare il collega amico scomparso. Ha parlato della stampa, che spesso ha criticato la comicità della coppia di attori palermitani, critiche che amareggiano, ma il tempo giudicherà, ha proseguito Banfi visibilmente commosso. Successivamente ha preso la parola Ciccio Ingrassia, presente con il figlio. Con un nodo alla gola ha dato l'ultimo saluto all'amico. Oggi tu te ne vai. Non so cosa dirò. Vai via il tuo cuore, ma dentro di me rimarrà sempre attuale. Al termine della cerimonia la bara è stata accompagnata all'uscita da applausi scroscianti. Fuori migliaia di persone che hanno gridato il nome di Franco, Franco. Una sola nota negativa: lo spazio antistante a Casa Professa era nel pieno caos, nessun controllo delle vie d'accesso alla piazza. I pochi vigili presenti erano chiaramente in difficoltà di fronte all'affluire di auto da tutte le parti. Eppure era prevedibile che per i funerali del più popolare attore palermitano la gente sarebbe intervenuta in massa.